Da una parte il Veneto che decide di riaprire i cancelli delle scuole ai bimbi non vaccinati con la sua moratoria di 2 anni. Dall'altra il governo che poche ore dopo l'annuncio di Palazzo Balbi va alla carica. Scelta irresponsabile, attacca il ministro della Sanità Beatrice Lorenzin. Il Veneto torni indietro o si assuma le sue responsabilità. Quest'anno ci sono stati 4.300 casi di morbillo. E la collega di governo all'istruzione Valeria Fedeli che dice parlerò con Zaia. In mezzo ci sono loro, i genitori, che ora si trovano nel limbo, seguire la regione o lo Stato. Lo strappo del Veneto è chiaro, ancorché annunciato una settimana fa dallo stesso Luca Zaia quando disse che gli uffici legali erano al lavoro per trovare varchi interpretativi alla legge. Ed eccolo il varco. Con il decreto firmato dal direttore dell'area sanità e sociale Domenico Mantoan, anche i bimbi con una non completa copertura vaccinale potranno iscriversi comunque alle scuole d'infanzia e non soltanto per quest'anno, ma pure per il prossimo. La decisione fa leva sulle contraddizioni che, secondo i giuristi di Palazzo Balbi, sarebbero contenute nello stesso provvedimento voluto dal governo. Da domani in Veneto tutti i bambini, insomma, iscritti al nido o alla materna, prima dell'entrata in vigore della legge, potranno entrare senza il rischio di essere rifiutati. Ricevuta la segnalazione dalla scuola, l'ULSS invierà ai genitori una raccomandata invitandoli a un colloquio e a concordare le vaccinazioni e se questi dovessero rifiutarsi procederà a elevare le sanzioni. Bimbi multati dunque, ma non esclusi. Esultano molti genitori, altri invece attaccano e reazioni immediate dalle istituzioni. Walter Ricciardi, presidente dell'Istituto Superiore di Sanità, ribadisce: la legge va applicata quanto prima per proteggere migliaia di bambini, soprattutto alla vigilia dell'inverno, la stagione più a rischio per le infezioni, e per tutelare i piccoli che non possono vaccinarsi. Qualsiasi provvedimento contrario metterà in repentaglio migliaia di vite. E attacco del Partito Democratico, sintetizzato dalle parole di Alessandra Moretti. Mi sembra da incoscienti, dice, e da irresponsabili andare contro una legge che tutela la salute dei cittadini e in particolare dei soggetti più fragili come i bambini, per ragioni assolutamente strumentali.